Bene, i sessi sono i dentici, il più magico del corpo adulto e di un grigio medio che vivrà al grigio chiaro sul colo al quale la specie deve il suo nome comune, il gru coronata grigio è distingue dalla gru coronata nera con la quale viene spesso confusa, confusa è che al corpo è il colore variabile al grigio scuro al nero. Certo, andiamo. La gru coronata grigio come la gru coronata nera è una specie subahariana sul suo areale tuttavia è separata da quello di quest'ultima. Certo, andiamo. La gru coronata grigio è onivora, la sua dieta comprende semi cariche, giovanni, pesci, insetti e altri in ver-te-n-drami, nonché affibi e piccoli vestidi. Nan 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 nan. Saporito. Certo. Ma io devo andare. Arrivederci amici. Buon viaggio, gru. Che tè? una cliente. La mia cliente. Broca Ericka. Un'estitiera. Un'estitiera. Zwei. Un'estitiera. Un'estitiera. La mia cliente. Certo. Un'estitiera. Grazie a tutti